Nello scorso video di Ferro abbiamo partecipato tutti quanti al torneo degli youtuber per vedere chi arrivava in finale Pepe ha distrutto tutti quanti e si è qualificato Adesso tocca a noi le ultime sfide Per decidere chi sarà il finalista di questa sfida del calcio saporato degli youtuber in piscina Rife l'albitro mentre là in alto c'è Ferro per la telecronaca Zitto questo partiamo Lanciaci a palla albitro Sì direttore Dai Primo round Ma posso dire che Best è tipo enorme? 20 volte me Best enorme Best è più facile per lui Oddio Ecco il king signori Lionel Messi Non ti cadere troppo verità Non ti ricordo che qui Al Powa E' quello il bello Che vedi tipo il più scarso del gruppo a calcio Guardate cosa faccia Ma ti piacerebbe Che io faccia il più scarso No No Che cacchio state facendo Signori io che sono l'arbitro direi un attimo che è palla di Powa Ma che palla di Powa Ma questo è rosso Professore Professore Mi sono spaccato un dito Ragazzi il calcio non fa per Best mi sa Invece secondo me è molto Mi sono spaccato un'unghia E un braccio Ma va bene E ti devi ricordare che devi guardare il pallone Pirla Ma dai No Ragazzi ma scusate ma questo è un torneo abbastanza serio Non potete giocare così ma anche voi Ancora 2 a 0 per il nostro Best signori Cosa vuole fare Che è stato è stato il fantasma per mangiare Ti ho tirato un calcio a te Lo sono stato io Altri calci ma si prosegue ragazzi Ma no Ma che lo fai Ma scusami Siamo 2 a 1 Non so come ha fatto a farmi col signori Fa la mia arbitro Sì Sì Però questa è un'ammunizione totale per Best Bastard Perchè? Hai provato a tirargli giù il costume? Oh porca miseria Ha spostato la porta prima Eh voglio stare a te cretino Oh Best ti espello se vai avanti Arbitro 20 euro Ok allora gol di Best Altra ammunizione per Best scusi arbitro Noooo Sì Sì Pauwa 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 Ma ragazzi Ma non riesco a dirla Pauwa Oh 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 Vai tieni fratello No Oddio Pauwa Sì È incredibile che però nessuno abbia insultato al gol di Best Bastard Eeeee Vai Pauwa Sì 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 Comunque ma la combattuta posso dire La combattuta ma adesso fa gol Pauwa Oddio questo tiro era fortissimo Pauwa è per terra Pauwa Sì Oddio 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 Signori mancano 40 secondi E' andato Mano Mano ma attenzione La do buona Quando è così facile Non devo neanche ingegnarmi In realtà Signori golden goal Chi fa questa vince Si parte Oddio Ma è uscivolo troppo Cosa fai lo spirungone Sto facendo la samba ragazzi La samba Funziona sempre Signori si parte Chi vince questa va in finale con me Tunnel chiudi la gamba fratello Io tanto ne approfitto faccio come la scorsa volta Oddio E questa ragazzi è classe Ferro può giocare pure tranquillo nel primo turno Ma nel secondo fa fuori tutti Gesto un po' da infamio quello di best Tanto io adesso Non solamente mi vendicherò del tunnel Ma gliene farò anche un altro Il signorino non andrà in finale È tutto regolare Assolutamente no ma lascio correre questa volta Oddio Oddio Questo è bellissimo Questo è bellissimo Questo ragazzi è a rigore Questo è a rigore Ma addio cos'è Hai tirato via la porta Ma per cosa L'arbitro vuole che ti levita la porta E lui faccia il rigore Ma la regola è quella del calcio La porta volante Ah sì Portiere volante Portiere volante ti devi dare la porta Ti levi No io mi rata io ci sto Vabbè se segni così vale doppio Oh mio dio Oh mio dio È per ancora qua la palla Goal Ma che cosa Io non so Non mi sto neanche divertendo Quasi gioco senza gambe Signori non posso farmi sconfiggere così sinceramente Servirebbe anche un po' Di telecronaca L'ha in alto Per incoraggiarmi ad andare avanti Non credo che lo farà mai Prosegue l'incontro signori Si vogliono dare i bacini Signori questa è fa Cioè best ti sta scassando Oh senti lui gioca a caccio Gioca qua Hai lego Io a forno Oh oddio stavo per scartarlo in maniera assurda C'è troppa acqua E non andarci no pirla Signorino Vedo l'antiprofessionalità Ti sei fatta autoconzio Scusa un replay anche di questa gran cagata Comunque è l'unico che riesce a farsi anche autogol Di base Non è vero Riparsela a me signori La sfida è ancora tutta nelle mie mani Ed è per questo Che io Dico E si fa il mio autogol Faceva morire da ridere Ve lo giuro Ragazzi la cosa divertente Oh best devi giocare Per fare gol Non per farlo fare a ferro Dior mi ha chiesto di fare il modello per lui Ma vai a quel paese Signori Palla di nuovo per best Ferro Oh mio Oddio Li facciamo fare un gol Sì Sempre se riesce anche da solo Perché Ce la faccio Ce la faccio Guardate l'umiliazione Ok dai Questo gol l'ha fatto L'umiliazione è tanta E tanta è anche troppa forse Oddio Io assomiravo solo a fare i toni Sì ma devi guardare la palla Come la gioco da pro player Non è successo nulla best Hai provato a toglierle Non ce l'hai fatta Ma non ce l'hai fatta Migliori mi dispiace di me Ma manca Un minuto E E Oddio E la palla è mia adesso Idiota È ancora di ferro È incredibile Best Cosa Fai schifo Non vale con le mani Dai Cosa stai facendo Zio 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 ti ha Ti ha umiliato Dio Mi ritiro Dal calcio moderno Oddio Volevo fare la tattica Dell'infame Non sono mai Con riuscito a fare quello Intanto se permettete Calcio Champagne Ne invece Ha voluto esagerare Best ancora Va di fisico A me sembrava di essere anche fermo Sono traumatizzato Da questa cosa Direi che col calcio Ho sentito un lost a romper Sì infatti qua nel scorso video Mi sono anche rotto un braccio Ultimo round Questa volta il turno di Powa E ferro Inizia il prossimo round Via Palla di lost a ferro Signore attenzione Mi piacerebbe Io sono fortissimo Frate Prima con me Ecco Cheat Stavo scherzando Cheat è fortissimo Powa Ragazzi se la gioca Se la gioca e non male Powa va solamente di fisico Mentre ferro è davvero un pro player Rimane in campo Lui Tiene la palla Oh mio dio Che gol ha fatto Ciao ragazzi Umiliazione totale Clippatela e mettetela ovunque Che cazzo mi hai fatto? Che cazzo mi hai fatto? Ragazzi devo ammettere che non so anch'io come l'ho fatto Ma come cazzo ha fatto? Dopo questa umiliazione riparte Powa signori Ma c'è un colpo di scena Una canna Infatti È ghiacciata Ne approfitta ferro Acqua è ghiacciata Sei un infame Attenzione ferro Sempre lui rimane con la palla in mano Cerca di fare un finto tiro Due finte Tre finte La prova al tunnel Sei Eh Raga Oh fermi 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 Oh Si riparte Con l'acqua ghiacciata Guarda quella lì come si dipende Ah non mettete un cazzo alla porta Signore voi non avete mai visto un po' un maschilloso Sapete cosa vi dico? Questo E poi Questa è effettivamente una skill del nonno Ferro la famosissima Ma si sta girando a cazzo Una cagata giapponese Sta facendo qualcosa La scarsezza di quest'uomo Non ha limiti Prossimo gol per ferro Per oggi 10 secondi Vai Vamolo Stavolta magari non mandatela fuori Vamolo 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 Attenzione ferro di nuovo con la palla in mano Cerca di trattenerla Ma poi è aggressivo Ci va di fisico È come lukaku Ma è una caca Ferro fa delle skill assurde E se non sbaglio Tempo Out Il vincitore Ufficialmente in finale È di nuovo E per una volta Ferro E per una volta Grazie a tutti